SINISTRA 4 Subito SINISTRA 3 Meno lunga lunga apre Continua 5 vai 50 su dosso Molta attenzione Destra 4 più In destra 4 più lunga 30 tornante destro rotto Tranquillo In SINISTRA 5 30 tornante sinistro 30 Attenzione destra 3 Meno tieni In SINISTRA 3 più In accenno sinistro In tornante destro attenzione Viene col cambio eh In destra 5 Frena destra 4 Molta attenzione Tornante sinistro 30 scivola Subito sinistra 4 più In attenzione destra 3 Meno Meno Subito sinistra 3 meno In accenno destro In accenno sinistro In destra 3 In destra 3 tieni al cartello Attenzione Subito sinistra 3 Attenzione subito Destra 3 meno meno In sinistra 3 meno In destra 5 In destra 4 più In sinistra 5 50 Scicane tra destra In attenzione Gira destra 3 meno meno Subito sinistra 2 In accenno destro In destra no Subito sinistra 5 Tieni In sinistra destra In frena sinistra 4 Meno E alle zebre destra 2 Gira 2 gira Subito sinistra 2 30 Alla zebra Destra 2 più In accenno sinistro 30 Destra 4 meno Subito sinistra 5 In frena sinistra 4 Subito destra 3 meno Subito sinistra 3 Al cartello destra 5 In frena destra 4 meno Subito sinistra 2 30 Frena destra 5 In sinistra 3 meno meno Attenzione subito destra De lascia sporca In destra 3 meno Scivola 30 Sinistra 3 tieni 30 Sinistra 4 vai Attenzione Destra 3 tieni Subito sinistra 5 vai 100 Molta attenzione Frena rotto Sinistra 5 E alla zebra Destra 2 In sinistra 3 30 Tieni sinistra 3 Meno E destra 2 Meno gira Meno gira Ripeto 30 Sinistra 3 Meno meno Tieni 30 Attenzione destra 3 Apri 50 Accenno destro E frena Sinistra 4 Meno Subito destra 3 Meno In sinistra 5 Diventa vai 50 Accenno destro In attenzione Destra 5 Subito accenno sinistro In destra 4 Rotto diventa lunga E frena Subito Sinistra 3 Meno In destra 5 Vai In accenno sinistro 50 Molta attenzione Destra 4 Meno Molta attenzione Su ponte Sinistra 3 Meno meno Chiude rotto In destra 5 Vai 30 Attenzione Destra Sinistra 100 Accenno destro In sinistra 5 Pela In accenno destro 30 Sinistra 5 Pieno Accenno destro 200 Frena Attenzione Destra 2 163 Allora In Sinistra 5 Vai 30 Accenno destro 150 Alla casa Frena Sinistra 5 E subito Molta attenzione Sinistra 4 Sinistra 4 50 Accenno Sinistro Frena In destra Che non vede un cazzo Destra 4 Più In sinistra 4 Più lunga 150 Attenzione Sinistra 5 Meno Tieni In destra 5 Rotta Destra 5 Rotta Ripeto 50 Ritarda destra 5 Meno lunga Chiude Figa In sinistra 4 In sinistra 4 Più 30 Destra 5 Attenzione Chiude poco 50 Accenno destro In attenzione Destra 4 Subito Sinistra 4 Più In accenno destro Attenzione Sinistra 4 Più del muro In subito Accenno destro 50 Scicana Entra destra Tripla In destra 4 Più sudosso 30 Sinistra 4 Meno 30 Attenzione Destra 4 Meno Tieni In sinistra 4 Più 30 Tornante destro In sinistra 4 50 Molta attenzione Alle zebre sinistra 2 30 Destra 5 Lunga rotta In accenno sinistro 30 Destra 3 E ora cambiamo passo In sinistra 3 Più 30 Alla zebra Ritarda Destra 5 Vai 200 E alla zebra Attenzione Sinistra 4 Lunga chiude Poco E tieni Molta attenzione Destra 3 Meno Meno 30 Sinistra 2 Chiude Tieni Subito Tornante destro Subito Tornante destro In sinistra 4 Subito Destra 4 Lunga Tieni In sinistra 2 Molta attenzione Prova a farla pulito 50 Destra 4 Meno Chiude Ok 30 Sinistra 5 30 E frena Destra 4 Meno La zebra Subito Ritarda Sinistra 3 Meno Tieni Rotto In ritarda Destra 4 Rotta Molta attenzione Cicanna Entra sinistra In sinistra 3 Lunga Rotta Tieni In destra 4 Lascia In destra 4 Meno E attenzione Sinistra 4 Meno Meno In destra 5 Vai 30 Sinistra 5 Lo sento Molta attenzione Sinistra 4 Meno Chiude 30 Destra 5 30 Molta attenzione Cicanna Entra sinistra In sinistra 5 Vai Accenno Destro In sinistra 5 Lunga Chiude Tieni In accenno Destro Sfiora Sinistra 5 Vai 30 Molta attenzione Sinistra 4 Meno Zebre In ritarda Destra 4 Meno Rotta Diventa 5 In attenzione Ritarda Sinistra 4 Chiude Chiude Tieni Attenzione Chiude Chiude Tieni Attenzione In destra 3 Più 30 Sinistra 5 E subito Cicanna Entra sinistra In Accenno Destro 30 Frena Destra 5 In sfiora Sinistra 5 Attenzione Subito Accenno Destro In ritardo Attenzione Sinistra 4 Più Chiude In destra 4 Meno 30 Sinistra 4 Tieni In destra 4 30 Intra 5 1 2 3 2 2 3 6 6